E' permesso? E' permesso? Adesso butta giù la pancetta con delicatezza e amore. Ecco, così, con delicatezza e amore. Ovo, con delicatezza. Bella vita. No, mamma mia, vieni a mettere il pecorino. Scusi, che canzetti croffi. Mettere il pecorino. Mettere il pecorino. Mettere il pecorino. Pare che ha pagato te. Voi in Grecia non sapete mangiare, la carbonara è un sogno, ha capito? Assaggiene un po', assaggiene un po'. Setti un po'. Com'è? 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 Buona.